Assessore Rosolén, lei oggi ha parlato dell'importante ruolo di cerniera tra l'Europa e l'area balcanica rappresentata da ESOF e dalla città di Trieste in particolare. Trieste ha ottenuto la candidatura ESOF 2020 grazie a un lavoro che è durato decine d'anni e che ha trasformato la nostra città in un sistema di eccellenza che ora deve essere trasportato all'interno di tutta l'area balcanica. Trieste è stata riferimento culturale e storica di un'area molto ampia e deve esserlo anche per quanto riguarda il sistema della ricerca e dell'innovazione. ESOF sarà vincente se Trieste avrà questo ruolo e saprà vincere la sfida di trasferire il sistema scientifico anche alle nuove generazioni. Quali ricadute positive dovranno esserci per la Regione Friuli Venezia Giulia da questo evento? Essere il capofila di una nuova rete e di un sistema che coinvolge il Friuli Venezia Giulia e tutte le regioni limitrofe. Ripeto, se Trieste e il Friuli Venezia Giulia riconquisteranno il loro ruolo di epicentro di tutta una serie di eventi, come succederà con ESOF, la sfida sarà vinta. Professor Fantoni, oggi è compiuto un altro importante passo avanti nella strada verso ESOF 2020. Quale sarà il lascito che questo grande evento deve lasciare a Trieste? Dunque, il lascito che questo grande evento deve lasciare a Trieste è quello che, essendo stata Trieste riconosciuta come la città europea della scienza, dare il senso di appartenenza alla scienza di questa città. La città a tutto titolo è riconosciuta tra le grandi città della scienza del mondo, e in particolare europee ovviamente, e quindi questo è già un primo lascito non banale, perché i giovani sappiano, tutti quelli che possono venire a Trieste, che Trieste è un centro scientifico di valenza europea. Due, più specificatamente vorremmo lasciare l'esperienza che questo evento porta in termini di dialogo tra scienza e cittadini, ovvero sia di una scienza che è divulgata, che è portata verso il portiere di casa mia, tanto per intenderci, e questo lascito noi lo vediamo come un grande museo della scienza e della tecnologia che abbia il mare come valenza e che quindi si affacci attraverso il mare ad un'area vasta di interesse che è quella del Triveneto e dell'area del centro-est Europa. Questa è un'altra valenza importante, un altro lascito che vorremmo lasciare. Il terzo, al quale io forse tengo più di tutti, è quello di insistere su questo dialogo tra scienza e business che noi adesso stiamo facendo con questo TESI, questo Trieste Encounter on Science and Innovation, e che questo TESI diventi un vero istituto, un istituto vero e proprio dove anche dopo il 2020 possono venire personaggi da tutto il mondo e anche ovviamente dal centro-est Europa per continuare a discutere di scienza e di tecnologia. Vede, l'innovazione è la scienza, ma anche l'innovazione è un qualcosa di dinamico che si trasforma continuamente. Non si possono fare non si può essere deterministici in questo. L'innovazione è caotica, va avanti a strappi, va avanti a transizioni. Allora bisogna sempre stare lì, sul pezzo, discutere e discutere con fantasia e con la percezione e la sensibilità che se si ha uno spirito scientifico niente è impossibile. So, Stefano, good luck to Trieste.